sia un'esistenza anche fuori di qui. Qui, come in qualsiasi altro luogo, sta a noi stabilire chi siamo. Tu hai paura perché vogliono sottrarti un bene che hai sempre disprezzato. Io non so conoscere i segni del tuo animo. Solo lei mi può aiutare. Anche prima che mi portassero qui, ho tentato di mettermi al riparo. Portavamo lettere per due soldi, fummo scoperti, hanno fucilato il mio migliore amico, ero stato io ad accusarlo, per salvare la pelle, per salvare questa vita che odio con tutto me stesso. Gioca il destino alla vigliaccheria di un uomo come me. Mi sono attaccato alla vita solo per avidità, quasi per dispetto. Cerca di sentirti libero, almeno adesso, dalla memoria degli uomini. Padre Kolbe, sono uno dei veterani qui. Cominceranno da me. Ho desiderato la morte tante volte. L'ho pensata, programmata. Adesso però non voglio che mi colga impreparato. Di fronte alla morte, Ziuba, uno smette di essere se stesso e diventa il riassunto di quelli che vivranno dopo di lui. Allora è possibile comprendere che una natura è comune a tutti gli uomini. Per me è accaduto in un mio giorno tra i primissimi. Ai sogni del fanciullo furono offerti dei fiori e la proposta di un destino. Nessuno mi ha mai amato così. Primo quarto stasera. Appena lama di luna. Il suo corpo magro sta tutto tra una sbarra e l'altra. Per una volta mi sembra di vedere. Anche attraverso questa grata.
padre Kolbe, qui avvengano fatti che mi addolorano. Ha fatto fuggire un prigioniero. No, non è vero. Lo conosceva bene. Gli ho parlato solo qualche volta. Avete partecipato insieme alle messe che venivano celebrate clandestinamente. Non è forse così? L'ho visto solo due volte, non conosco neppure il suo nome. Come sai mentire bene? Sei quasi credibile. Conosco bene i vostri artifici, la vostra ambiguità. Hai aiutato il prigioniero a fuggire? No, non è così. Non è vero. Non capisco il perché di tutto questo. Non sono stata usata abbastanza. Dobbiamo solo trovare una prova della tua collaborazione a questa fuga. Sarà la tua stessa stirpe maledetta a condannarti. Il tuo sguardo non mi incanta. Anzi, la tua bellezza mi irrita. Ora basta. Ho già perso anche troppo tempo con una come te. Ma con noi niente va sprecato. E la tua presenza sarà molto più utile altrove. Padre nostro che sei nei cieli. I cieli invocano il nostro intervento nel mondo. Sia santificato il tuo nome. Il nostro nome rimarrà nei libri di storia. Venga il tuo regno. Il nostro regno sarà l'unico. Sia fatta la tua volontà. La sola volontà che dovrete seguire sarà la nostra. Come in cielo, così in terra. Siamo già padroni dei cieli della terra. E dacci oggi il nostro pane quotidiano. E vi sarà negato anche un tozzo di pane se non obbedirete. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Voi solo avete verso di noi il debito di esistere. Non ci indurre in tentazione. Ogni giorno la tentazione di eliminarvi. Ma liberaci dal male. Il male della vostra esistenza verrà cancellato dalla nostra razza. E così sia. Perché così deve essere. Sì, ci credo. Ci credi? Ci credo. Quale voce posso parlare quando la storia stessa nega l'amore? Avere la forza qui di aiutare un uomo a morire con dignità, conforto. Non darmi la tentazione di fuggire dal mio destino. Siamo carne nel tuo spirito. Se il sangue di tutti questi condannati può lavare il mondo. Ancora un segno, mio Dio. Ancora un segno e sarò pronto. E mi potrò fermare con loro, vittime innocenti. E lascerò del pane ad ogni finestra dei poveri. L'urlo che sentiamo in questo inferno
non è umano, ma è l'eterno commuoversi del cielo ferito che piange fredde lacrime sporche. I lamenti devono cessare, che ognuno trovi la dimora dello spirito. Voglio abbracciare ogni cosa nel suo ultimo respiro. Sono qui per lei, padre. Volevo vederla ancora una volta, prima di andare via. Dove la condurranno? No, padre. Sono libera. Ho un lascio passare per l'Ungheria. Sanno che aspetto un figlio loro. Lui ed io ci scambieremo il dono della vita. Fra qualche ora sarò fuori di qua, e se nessuno di loro mi sparerà alle spalle dopo aver mosso i primi passi, potrò anche scegliere di ricominciare a vivere. E vivrai. E darai vita, regalando a questi assassini un destino d'amore. Li ho perdonati. Ho perdonato tutto, pur di essere libera. Adesso non c'è più spazio per l'odio dentro di me. Ho visto dei fiori farsi strada oltre la brina stamane. Sarà come loro, capace di nascere dal cielo. È per lui che non posso permettermi di morire. Sarà la testimonianza di tutto questo. È giusto che il mondo sappia. La mia anima è ancora intossicata. Ho bisogno di tempo. Ma sono troppo sola per non imparare a pregare. Non pregherai per solitudine, ma per essere nel mondo. Noi tutti continueremo a vivere attraverso di te. Un debito ancora da pagare. Chissà se ti sei mai chiesto chi l'avrebbe usata. Mettevi la vita nelle tue mani. E rimanevi attaccato alla vita lungo un filo di lana sottile. Era questa la tua piccola magia. Povero zio. Non so cosa sarà di te se risparmieranno le tue mani operaie.
scampolo di vita.